Oh salve a tutti bellissime Qua è Sir Carati Questo è un altro video un po' de merda Di Batman Arkham City L'avrete notato nel primo capitolo Il gioco mi lagga da morire Per cui io farò pochissimi capitoli Di sto gioco perché Ovviamente fare video del genere Viene fuori una cosa bruttissima Non riesco neanche a parlare Però assolutamente merita Per cui qualche capitoluzzo Lo voglio assolutamente fare Io qua mi fiondo a salvare Catwoman Perché Catwoman non può morire Quindi BAM Oddio ho sbagliato Picchiamo sta gente perché porca troia Catwoman per questo Ma che cazzo morite Bisogna difendere loro cantino In ogni caso io a dire il vero Ora Proprio oggi che sto commentando Sto capitolo ho finito un po' tutto Un po' tutta la storia di Intanto ho fatto la combo Beccatevela porca Che cazzo sono Quanto cazzo sono Figo Ho finito la storia di Di Batman In Arkham City E' veramente Una figata Poi magari qualcuno non piacerà Però a me è garbata Quindi i gusti sono gusti E io picchio la gente A me finché si picchi la gente Mi godo come una cazzo di marionetta Quanto cazzo sono Ma porca troia Mi sembravano pochissimi Ma si sono riprodotti Nel frattempo Porca troia Oh Adesso A te Vai a nanna E mi ha rotto i coglioni A te Ti faccio il controattacco Ti picco la testa E muori Oh Ne rimane solo uno Adesso Um um Uaaaa Pio Bambambà Ho problemi a una telecamera Ah Ho distrutto una telecamera Porca troia Oh Batman E' incazzato nero Quando lancia Sti cazzo Di quel cazzo Come cazzo si chiama Oh Ok Allora Ho sistemato I tipi malefici Adesso andiamo A salvare Catwoman E' da mezz'ora Che le devo salvare Per cui Andiamola a salvare Che cazzo devo dire Qua faccio le pirouette Perché sono figo Naccia carati Mannaccia carati Che sto video dura mezz'ora Caricamenti Col mio computer potentissimo Il salvataggio automatico E andiamo A salvare Catwoman Qua Oh Fina sei arrivati Lo taglio sto cazzo Lì Porca troia Oh Lì vabbè C'è due facce Che sta a parlare Con i suoi detenuti E c'è Catwoman Che è sopra Una vasca d'acito Che le stanno Per immaggere E io lo devo salvare Assolutamente K.O. silenzioso Adesso guardate K.O. silenzioso Silenzioso K.O. Travolgente Eeeh Boh Oh Io l'ho detto Cazzo Lo continuo a ribadire E Batman È troppo Incazzato E a me Supereroe Non è che mi garbano Tantissimo Fumetti Film Giochi Eccetera Però Batman È veramente Incazzato Adesso Mi tuffo a tonno Dai Mi tuffo a tonno Hoppala Oddio La testa Avete paura Avete paura Noo Ho sbagliato Ho sbagliato tasto Colpa mia Ho sbagliato tasto Sì perché Non sembra Ma sto giocando In modalità In modalità Aspettate perché Se picco la gente Faccio fatica a parlare Fare due cose contemporaneamente Non è da karate Perché karate ha In testa Ha un processore Troppo Eh porca troia Ancora sta minchiato Aspettate E Ah Dicevo Sto giocando In modalità Non scarmintero Ma Modalità finestra E Cosa che non dovrò Mai più rifare Perché A quanto pare Continuo a bloccare il gioco Perché tipo Ogni tanto picchiando Tiro fuori Il mouse Dall'aria Dalla finestra E quindi cliccando sul desktop Mi va in pausa il gioco Non avrete capito Un cazzo di quello che ho detto Adesso mi becco una pallata Ok Vabbè vi faccio vedere questo video Perché è veramente fighissimo Noi ci vediamo Fra pochissimo Ciao belle Testa o croce gattina Con quale delle tue esco viva Non conquista E' ora di morire Chiedo un rinvio dell'esecuzione Vostro onore Nessuna pistola Peccato Questo farà molto male Due pistole Stronza Credevo fossero i gatti Ad avere nove vite Allora come va Harvey Vieni qui da me Non ti ha mai detto nessuno Che sei pieno di sorprese Pensavo che ti servisse aiuto Selina Hai ragione Ho paura di essermi spezzata un'unghia Certo Cosa ti serve signor detective Protocollo 10 Che ne sai Selina Mai sentito Non è questo che volevo sentire Dimmi di Strange Inaffidabile Prima sparisce per anni E poi all'improvviso Lo mettono a capo di Arkham City Dicono che stia lavorando con Joker Per preparare qualcosa di speciale Solo per te Sarà questo il protocollo 10 Vola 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 Bipestrello Che io ammazzo Il tuo gatto più bello L'ex procuratore distrettuale ha detto qualcosa Attenzione Alla prossima Batman Questo posto è pericoloso Mi piace Ti andrebbe un bacio Hai stato Joker Non sei al sicuro qui Nessuno lo è Ho nove vite no? Sì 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 No vabbè Ma avete scoperto In realtà ho fatto vedere sto video Più che altro Perché c'era la gattina Se no Col cavolo Ve l'avrei fatto vedere Ehm Devo trovare il punto di ingresso Il punto di impatto Del proiettile Cosa facilissimo Uno è qua Uno Un attimo È qua sul pavimento Eccolo lì Uno Eccolo qua Sì vabbè Lo sapevo Solo perché ho visto 18 video E poi L'ho già fatto Sto pezzo qua Cioè ho fatto Tutta la storia Ehm Joker Era qui a sparare Io adesso devo andare lì Spaccargli la faccina E poi Diventare ancora più figo Qua vabbè Ci sono tre pirla Che difendono l'ingresso Ma io sono più figo E quindi Ok Usciamo da sto Sto tribunale In vigore Tra dieci Protocollo dieci Ma non rompere Il coglione Eh Porta bloccata Ma dai No Sta cosa non me la ricordavo Allora Dobbiamo uscire Dalla porta di servizio E la porta di servizio Ovviamente È da un'altra parte Cioè Che la logica vuole Io intanto lancio Un po' di minchiate Allora Andiamo A A A Trovare sta cazzo di A uscita secondaria Qua Mi sembra proprio di no Qua Di qua Aspetta Qua Dubito che sia qua sopra Però Infatti Non c'è Vabbè Era giusto per Per provare E far durare il video Qualche minuto in più Ok Scendiamo E andiamo No E dai Aspettate Ne sto E porca E va Porca E va Mi è andato In tilt il cervello Porca In vero Scendiamo Mannaccia Mannaccia carati E dai Mannaccia le mani Io ho le dita grosse C'ho le dita grosse È colpa delle dita grosse Porca Traia Se no io sarei Veramente un figo Ok Ok Ottimo Ottimo Ci siamo riusciti Sono ritardato Però Ragazzi Ci arrivo Ci arrivo le cose Ci arrivo Tranquilli Questa è l'uscita secondaria Bene E Eh qua Da sta parte Qua dovrebbe essere La torre Orientamento di carati È veramente Una cosa Portentosa Ma chi è che parla Che c'è che parla I tipi sono Aspettate Voglio tuffare Sul tetto No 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 Sbagliate Mira Ma no Epic fail Di carati Vabbè Allora Eeeh I tipi sono qua Gli spacco la faccia Eeeh E' bello Cazzo Sto gioco Mi piace troppo Gio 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 Adio Mori K No E dai Ma perché faccio Ste tronzate Ditemi perché faccio Ste tronzate Mandatemi un messaggio Privato Dicetemi Dicetemi Ma dai Ma che cazzo L'italiano che c'è in bocca È veramente una cosa Orrenda Qual pestaggio Sì Oh Ti ho dato una botta Nel palco No Dai Ma dai Carati Vi prego Mettete Non mi piace Questo video Perché sto vedendo fuori Una cosa Veramente pacchiana Che è Alfred Oh Harley Quinn Harley Quinn Solo per lei Mi metterete Un doppio mi piace Perché c'è anche Catwoman Quindi già per lei Un mi piace Cioè un mi piace Per Catwoman Un non mi piace Perché sono un coglione E un mi piace Per Harley Quinn E più o meno Siamo bilanciati Qua il mio computer Fa un altro Caricamento Iperveloce E arriviamo Alla Resa dei conti Io Vi faccio vedere Questo pezzettino Qua e dopo Chiudo il video Perché sta venendo fuori Una cosa Obrovviamente lunga E cominciate A rompervi Il pallino Stupida Ragazzina Lascia andare La signorina Batman Che cazzo Questa gente Si becca Un proiettile Ti consiglio Di fare Interessante Questa parte Ditemi se non è vero Interessante Eh mi piace Sì Certo che sì A chi non piacerebbe Eh appunto Me la chiede anch'io Comunque ecco la situazione Joker adesso Non è davvero In vena di visite Non fa proprio farire Certo poco fa Andava meglio Ma Non volevo dire quello Non sta bene E quella cretina Della dottoressa Non ha migliorato Le cose Che cazzo Dottoressa Vabbè Vabbè La tipa Un po' mi dispiace Che se ne va Però Vabbè Non rompi i coglioni Come pochi altri Però Questi tipi sono armati E questa è una bella cosa Incazzata nera Salvataggio Che fortuna Lanciamo un bel fumogeno Rampino E ci Bat Nascondiamo Ok vabbè ragazzi Quanto cazzo parla Batman Perché ogni 5 secondi Dice una cazzata Non ce ne frega niente Basta Non mi piace più Batman Ma basta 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 Parlare Vabbè ragazzi Io facciami finire Qua il video Perché sto diventando Orribilmente lungo Ci vediamo Nel prossimo capitolo E Vabbè Come avevo detto prima Non farò tantissimi altri video Nel caso Ciao bellissime Non voglio morire qui Non voglio morire qui Non so dove sia Non lo vedo Potrebbe arrivare Da qualsiasi parte Stai calmo Batman Mi senti Vattene da qui Vattene subito O questa puttana Si trova con un buco in test Sì Lasciaci il bat Non so doveva qui Non so doveva qui Vattene da qui Vattene da qui Vattene da qui